Sì, vai via, scelta di me Tu vai via, non vuoi restare questa picazzina E così tu vai via Michele, questa canzone te la dedico? Allora, guardi che qui non siamo al karaoke Ho la coda lunga, ho i denti storti, sono Fiorello? Sì, sì, sì Ah, ecco, non sono Fiorello Benvenuti cari Gulpini e Gulpini all'ascolto Un'altra fantastica puntata di Pausa Posta Che, visto che vede la partecipazione di Penuzza Sarà sottotitolata alla pagina 750.000 di Gulp Video Sì, benvenuti Non ho una puntata di Pausa Posta Insieme alla vostra amica Penuzza L'ho appena detto io Che da oggi dedicherà anche delle canzoni a Michele Non dedichi Sì, sì, sì Tra l'altro è rimasto in sottofondo al posto di... Ah no, è tornato il jingle nostro Sì, sì, sì Ciao, mi chiamo Manuela, non io Mi hai detto, ho già salutato Perché mi risaluti? Parlo con Manuela Che? Manuela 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 E ho nove anni Canti tutta la canzone di... Come si chiama? Manuela Sì, e poi? Manuela Mi piacciono tutti quanti i vostri cartoni Scrive Manuela che ha nove anni Ma specialmente Martini Ster Sì, sì, barba papà Max e Ruby Sì Gio, sei la più bella, gentile e simpatica Mentre tu Michele sei bello e simpatico Ma non mangiare troppi panini Altrimenti ti trasformerà in un panino Si trasforma in un raggio missile Con il cusco di me Le vado e lo e lo e Sprizza e va Lo e lo e sprizza e va Brava Che brutta infanzia che ha passato lei signora Pinuzza Sì Vorrei chiedergli Bravo Mi ha chiamato signora Cominci a mantenere le distanze Sì, sì, sì Lei con chi è sposata signora Pinuzza? Con chi è sposata? Perché in effetti c'è una frequentazione Con un notorino la ringoiatra? No, diciamo che sto frequentando una persona Però non posso dire di più perché siamo all'inizio Ma non ci... Non vorrei rovinare Neanche ci interessa, ecco, non rovini Potete attaccare il mio disegno al muro? Certo che sì No, no, non è claus Non mettiamo in giro queste voci Perché poi il mio fidanzato è geloso Glielo dico Secondo me è proprio claus Secondo me è claus Vabbè, glielo dico Glielo dico, mi pare Che? No, niente Praticamente ogni tanto questo consiglio Pinuzza E lo so E lo so Mi aveva detto di non dirglielo Poi ci chiede Ma i disegni che non attaccate al muro Dove li mettete? Naturalmente io li porto tutti in bagno E faccio tutto il rinestimento No, che poi vedete soltanto questo lato dello studio L'altro lato che scopriremo più avanti È tutto tappezzato di disegni Vi voglio un mare e un ucciano di bene a tutti e due Io da grande vorrei fare la veterinaria Ma dov'è l'altro lato? L'altro lato è davanti Guardi qua Siccome la nostra amica Manuela vuole fare la veterinaria Ci ha immaginato come lei come un uccellino rosa E dice Michi, non mangiane troppi panini Mentre io sono un pesce E dico Geo sei sempre la solita Mamma mia, Michele, è vero Perché forse è il caso che stai un pochino nudo Come un pesce Legga, legga Mi chiamo Chiara, ho 11 anni Mia sorella si chiama Federica Pia E ho 8 anni Abitiamo a Palermo E vi seguiamo ogni giorno Tu, Geo, sei bellissima E simpatissima E tu, Michele, sei carinissimo Mi sto mutacchiando No, ma leggermente Stai sciogliendo la lettera Ma non mangiare troppi panini Indovinello per Michele Prego, vada Entran bastoni ed escono serpenti Cosa sono? Cosa sono? Michele? Michelina o Michelusso? Io lo so Lei? Io lo so Sono gli spaghetti Che brava la nostra amica Diana Baci, baci, baci Baci, baci, baci Possiamo andare un bacio? Quanto mi riescono bene Allora, faccio vedere il disegno Mi chiede Guarda quanto c'è bello Ti hai vestito molto moda Ma sono un vestito moda Sì, sì Una bella maglietta rossa e jeans Mentre lei è un Geo Geo, Geo è bella È molto sobria ed elegante Devo dire Sobria Molto È sempre scicca È una parola grossa Al volo volante Se lei mi permette Non sputazza troppo Leggiamo una mail Che è arrivata all'indirizzo? Volo volante Raigulp Ciao, sono Chiara Abito a Tricase, provincia di Lecce Ci sono tre case Questa è vecchia proprio come lei Ho otto anni Il 22 luglio Faccio il compleanno E ne compierò nove Geo, sei super bella Vorrei avere i tuoi bellissimi capelli Non ti preoccupare Sette euro e cinquanta Li trovi in qualsiasi cattoleria Sì Miki, non mangiare molti panini Che ingrassi Vi voglio tanto bene Chiara Chiara, grazie Complimenti perché C'era giunto usando il computer La puntata finita Vorrei dire una canzone, Michele Prego Bruzzo Ti guardi allo specco E sei bruzzo Pensi di andare al gabinetto